Affrettati verso la zona sicura Sanata partita! Ucciso Ancora 10G, è quasi fatta Ho il drone Non lo so, non lo so, non lo so Mi sparano Ecco qua, faccio 8 Knows, uno con 8 Entra i primi schifo, porta a casa la vittoria Non è nata partita Siamo agli sgoccioli, devi vincere Vado qui Missione compiuta Versaglia battuti Non so, non so ma come cazzo fa E' la Sì Sì Grazie a tutti.